God Save the Wine, siamo finalmente in un posto rock, abbiamo chiesto a Beppe se per caso gli andasse bene questa collocazione per il Carmignano. No, perché il Carmignano è un vino rock? Ora magari il Barco Reale, la Caccia, no, i Medici eccetera può andare, ma il Carmignano una radice rock. No, una radice rock per il Carmignano non lo so, magari sai, si può dire così, ecco, che è un vino tutto sommato che non è tanto conosciuto e che proprio per questo quindi è un vino giovane, quindi diciamo un vino da scoprire, un vino quindi da abbinarsi a qualcosa di rock. Ecco, sì. Beh, insomma, lui parla di vino giovane, ma è un vino che insomma a Carmignano si fa vino da prima del 1000, una delle denominazioni più. E però in effetti chi arriva e assaggia i vini, Carmignano, dei grandi vini toscani, arriva quasi ultimo, no? Per quello che è il suo valore, è quasi un outsider. Da quel punto di vista sì, va controcorrente, no? E voi poi andate più controcorrente tutti, perché non fate solo un Carmignano, ne fate 3, 4? Ah sì, no vabbè, noi ora ne facciamo forse anche troppi, dal Barco Reale che è il vino giovane ai 4 Carmignani che provengono dalle 4 vigne aziendali e quindi 4 ecco, cru. Esempio, volendo in un gruppo rock, no? C'è basso, batteria, c'è la chitarra, questa l'Elzana, no? Che è uno dei vini più famosi, che strumento sarebbe? Un complesso rock? Ma forse direi la batteria. La batteria. Sì, Quindi sì. ritmo, potenza, percussioni? Sì, molta potenza ecco, nell'Elzana, molta potenza sicuramente. Sì. Beh, in effetti questo è un vino che tannino, grinta, sapidità, persistenza, si potrebbe anche provare appunto su un hamburger. Sì, Tu che sei andato a trovare la moglie in Australia, no? Gli abbinamenti strani ne avrai fatti. no, ora la moglie sì, è di origine australiana ma è nata a Firenze, ma in ogni caso, beh sì, sicuramente no, per esempio l'Elzana su un hamburger secondo me ci starebbe benissimo, Allora, sicuramente. Sì. questo se non è rock, Carmignano e hamburger non so che cosa lo è. Grazie Beppe. Grazie a te. God save the wine.